Novena alla Divina Misericordia, nono giorno, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Oggi, conducimi le anime tiepide e l'immercide nell'abisso della mia misericordia. Queste anime feriscono il mio cuore nel modo più doloroso. La mia anima, nell'orto degli olivi, ha provato la più grande ripugnanza per un'anima tiepida. Sono state loro la causa per cui ho detto Padre, allontana da me questo calice, se questa è la Tua volontà. Per loro, ricorrere alla mia misericordia costituisce l'ultima tavola di salvezza. Misericordiosissimo Gesù, che sei la pieta stessa, introducono nella demora del Tuo cuore, pietosissimo, le anime tiepide. Possano riscaldarsi nel Tuo puro amore queste anime di ghiaccio, che assomigliano a cadaveri e suscitano in Te tanta ripugnanza. O Gesù, pietosissimo, usa l'onnipotenza della Tua misericordia, attirare nell'ardore stesso del Tuo amore e concedi loro l'amore santo, dato che puoi tutto. Il fuoco e il ghiaccio non possono stare uniti, poiché o si spegne il fuoco o si scioglie il ghiaccio, ma la Tua misericordia, o Dio, può soccorrere miserie anche maggiori. Eterno Padre, guarda con occhi di misericordia alle anime tiepide, che sono racchiuse nel pietosissimo cuore di Gesù. Padre della misericordia, ti supplico per l'amarezza della passione del Tuo figlio e per la Sua agonia di tre ore sulla croce, permetti che anche loro lodino l'abisso della Tua misericordia. Amen. Coroncina alla Divina misericordia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave, oh Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio è il nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io Ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io Ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità, del Tuo dilettissimo figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io Ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità, del Tuo dilettissimo figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io Ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità, del Tuo dilettissimo figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confido e spero in Te. Litanie alla Divina misericordia. Signore pietà, Signore pietà, Cristo pietà, Cristo pietà, Cristo ascoltaci, Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici, Cristo esaudiscici. Padre del Cielo Dio, abbi pietà di noi e del mondo intero. Figlio Redentore del mondo che sei Dio, abbi pietà di noi e del mondo intero. Misericordia di Dio, mistero incomprensibile, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, sorgente che emani dal mistero della Trinità, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che nessuna mente né angelica né umana può sfrutare, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, da cui proviene ogni vita e felicità, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, sublime più dei cieli, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, sorgente di stupende meraviglie, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che abbracci tutto l'universo, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che scendi al mondo nella persona del Verbo incarnato, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che scorresti dalla ferita aperta del cuore di Gesù, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, racchiusa nel cuore di Gesù per noi, soprattutto per i peccatori, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, impersputabile nell'istituzione dell'Eucaristia, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che fondasti la Santa Chiesa, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che istituisti il sacramento del Battesimo, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che ci giustifichi attraverso Gesù Cristo, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che per tutta la vita ci accompagni, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che abbracci specialmente nell'ora della morte, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che ci doni la vita immortale, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che ci segui in ogni istante della nostra esistenza, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che converti i peccatori induriti, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che ci proteggi dal fuoco dell'inferno, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, meraviglia per gli angeli, incomprensibile ai santi, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, presente in tutti i divini misteri, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che ci sollevi da ogni miseria, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, sorgente da ogni nostra gioia, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che dal nulla ci chiamasti all'esistenza, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che abbracci tutte le opere nelle Tue mani, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che coroni tutto ciò che esiste e esisterà, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, in cui tutti siamo immersi, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, amabili e conforti dai cuori disperati, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, in cui i cuori riposano e gli spavoriti trovano pace, confidiamo in Te. Misericordia di Dio, che ispiri speranza contro ogni speranza, confidiamo in Te. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, oh Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Dio eterno, la cui misericordia è infinita e in cui il tesoro della compassione inesauribile rivolge a noi uno sguardo di bontà e moltiplica in noi la Tua misericordia, affinché nei momenti difficili non ci perdiamo d'animo e non smariamo la speranza, ma con la massima fiducia ci sottomettiamo alla Tua santa volontà, la quale è amore e misericordia. Amen. Atto di consacrazione della famiglia al cuore misericordioso di Gesù. Cuore misericordioso di Gesù, confidando infinitamente nella Tua misericordia, consacriamo a Te totalmente e incondizionatamente la nostra famiglia. Sì Tu il Signore, il Re e l'amico della nostra famiglia. Prendi tutto quello che abbiamo e particolarmente i nostri cuori sotto il Tuo esclusivo dominio. Illumina le nostre menti, rafforza la nostra volontà e benedici le nostre imprese. Condividi con noi le gioie e i dolori, perdonaci sempre le nostre debolezze e le nostre colpe. Aiutaci e consolaci e nell'ora della nostra morte si per noi non il Giudice, ma il Salvatore misericordioso. E Tu, Vergine Santissima, Madre di Dio e Madre Nostra Celeste, insegna i Tuoi figli ad amare, servire, lodare per sempre il cuore misericordioso del Tuo Figliolo Divino. San Giuseppe, custode della Sacra Famiglia, prendi la nostra sotto il Tuo potente padrocinio. Amen. Preghiera a Gesù misericordioso. O Gesù, amico del mio cuore, Tu sei il mio solo rifugio e per me l'unico riposo. Sei la salvezza nelle tempeste della vita, la mia serenità nei travagli del mondo. Tu sei per me la pace nelle tentazioni, il sostegno nelle ore disperate e la vittoria nel combattimento che sostengo per portare alle anime il regno. Tu solo puoi comprendere un'anima che soffre e resta muta, perché conosci le nostre colpe e le nostre debolezze così bene che incestantemente ci perdoni, ci sollevi e fai in modo che impariamo ad amarti sempre più. Gesù, Gesù, confido in Te. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. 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 Grazie.